Questo è l'appuntamento dedicato all'oroscopo. Partiamo dalla riete. I pianeti richiedono calma e pazienza nell'affrontare la vita quotidiana caratterizzata in questo momento da una delusione o da una questione finanziaria che suscita un po' di preoccupazione. Toro, giorno superlativo per molti di voi. Sembra quasi che il cielo si sia messo d'accordo per spingervi a dare il meglio di voi stessi in questo periodo. E guai se non ne approfittate, se non accettate la sfida. Gemelli, non vi sono seri pericoli e potete affrontare le novità fidandovi che tutto andrà bene. Mettete comunque ordine attorno a voi sia nelle relazioni che nelle questioni pratiche. Cancro, i buoni propositi di Capodanno promettono di realizzarsi. L'umore sarà brillante nonostante la stanchezza accumulata e i piccoli contrattempi familiari che potrebbero mandare all'aria un programma della serata. Leone, le aspettative di questa giornata potrebbero rivelarsi un po' deludenti a causa di un imprevisto o di un'uscita di denaro consistente. Oltre a questo potreste sentirvi un po' acciaccati. Vergine, vivacizzata da nuovi interessi e da qualche bella sorpresa, la sfera delle amicizie si arricchirà di nuovi incontri che avranno un forte impatto emotivo su di voi, specialmente se siete single. Bilancia, piccole seccature vi rendono un po' nervosi. Cercate di non drammatizzare. Riguardano tutti e poi fanno parte della vita quotidiana. È il caso di staccare la spina. Coccolatevi a oltranza per tutto il giorno. Scorpione, una giornata di piacevoli disimpegni ogni tanto non guasta. Godetevela e approfittatene per assecondare i vostri desideri e le vostre curiosità. Sagittario. I pianeti vi rendono particolarmente intuitivi e strateghi. Sarete degli ottimi giocatori di scacchi. Non darete a vedere agli avversari quali sono i vostri obiettivi, ma al momento giusto muoverete le vostre pedine e darete scacco matto. Capricorno. Rischiate di scendere dal letto col piede sbagliato in questo inizio anno. Le congiunture astrali infatti non sono particolarmente favorevoli al vostro segno. Acquario. L'anno si apre davanti a voi con qualche piccolo problema. Niente di grave, ma vi sentirete un po' stanchi e nervositi dagli eventi, in particolare nel corso della serata. Alcune vostre iniziative subiranno ritardi. Pesci. Vi sentite allegri, vitali, dinamici, curiosi, vogliosi di fare esperienze nuove ed esaltanti. Basterà un minimo di sforzo per realizzare ciò che vi sta più a cuore.